Il momento di pioggia, i nostri eroi passano il tempo così Adesso andremo a cercare i pesci sott'acqua, Jack quanti pesci troveremo sott'acqua, andiamo a vedere, 3, 2, 1 Fate l'amore Un bel pigiollone Fai l'aeroplanino, devi fare l'aeroplanino Devi fare il sound Mamma mamma ma l'aeroplanino Non, non, non Magari si asentano mettere in curva Ma anche la situazione è dentro Ma è come quella di Bolzanetto eh Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti